Officina Cotavo raddoppia le sedi e moltiplica i servizi. Abbandona la sede di via Stalingrado e apre 2 nuove sedi. Officina Cotavo Ipergomme in via Mazzini 26 a Bologna e in via Cadriano 11 a Cadriano. Pneumatici, officina, carrozzeria, revisioni auto e moto, elettrauto, impianti GPL e metano e trasformazione auto per diversamente abili. Officina Cotavo, tecnologia per la manutenzione della tua auto. 051 37 25 28. Buongiorno a tutti da TG Mille Cuori. Oggi come primo tema affrontiamo il problema che è all'ordine del giorno, ovvero il problema legato al coronavirus. E domani si terrà l'assemblea della Lega, alla quale parteciperanno tutte e 20 le società di Serie A. Ci sono varie ipotesi. La prima è di far giocare le 6 partite che si sono rinviate lo scorso weekend questo fine settimana, quindi 7, 8 e 9 marzo. Così facendo, le partite che sono in programma questo fine settimana slitterebbero o al weekend successivo oppure al turno del 13 maggio, giorno che era stato prefissato per il recupero delle partite rinviate appunto lo scorso weekend. Quindi il Bologna oggi ha ripreso ad allenarsi, ma senza sapere effettivamente quando giocherà contro la Juventus. C'era l'ipotesi di giocare lunedì 9 marzo, ma sembra essere stata scartata dal momento che non c'è assolutamente la certezza che l'ordinanza finisca domenica sera. Oppure il Bologna dovrebbe giocare, nel caso appunto in cui le partite dello scorso fine settimana si recuperano questo weekend, potrebbe giocare appunto di venerdì 13 marzo. Di venerdì perché la Juventus il martedì dopo è impegnata in Champions League contro il Lione. L'altra ipotesi era quella di appunto rinviare tutte le partite che si sono appunto rinviate lo scorso weekend il 13 maggio. In questo modo poi la finale di Coppa Italia si slitterebbe al 20 maggio. Tuttavia molte società sono contrarie ai rinvii proprio perché le trasferte e diciamo i pernottamenti negli alberghi sono già prefissati da molto tempo. Per quanto riguarda invece la giornata di campionato di una settimana fa, i recuperi sono quasi tutti definiti. Torino-Parma, Verona-Cagliari si giocheranno l'11 di marzo, mentre probabilmente Atalanta-Sassuolo il 18 marzo. L'unica che ancora non si sa quando giocherà è Inter-Sampdoria. Nonostante le incertezze sulla data per la partita contro la Juve, il Bologna ieri pomeriggio ha ripreso ad allenarsi a Casteldevole. Infatti i rossoblù hanno svolto una seduta tattica, tecnica a porte chiuse. Si è rivisto in parte con il gruppo Dykes, differenziato per Creci, mentre terapie per Svanberg. Oggi invece il Bologna svolgerà una doppia seduta sempre a porte chiuse. Ci si è chiesti sui giornali quotidiani quale possa essere il punto di svolta per far crescere questo Bologna. Innanzitutto sappiamo che il presidente Saputo ha fatto innumerevoli sforzi economici sia in estate che in inverno. Uno tra tutti è l'arrivo di Muso Barrow e quello già annunciato di Nico Dominguez. Tuttavia è apparso come nelle ultime uscite il Bologna sia ancora un po' indietro per tentare l'assalto all'Europa e quindi urgono ulteriori investimenti per quanto riguarda il mercato e soprattutto si parla di 2 centrali che Walter Sabatini, il direttore dell'area tecnica di Montreal e del Bologna, avrebbe già individuato per la sessione estiva di calciomercato. E in generale rientri importanti come quello di Mitchell Dykes, di Krejci e successivamente anche di Svanberg daranno sicuramente una grossa mano alla compagine rossoblù per questo finale di stagione. Capitolo primavera invece è stata ufficialmente rinviata appunto alla gara dei giovani della primavera rossoblù contro il Torino, a data da destinarsi. È la seconda gara consecutiva che i ragazzi di Mister Emanuele Troise non giocheranno.
Per quanto riguarda il basket, poi la Virtus sappiamo che essendo impossibilitata dal poter prendere parte alla trasferta turca, in quanto le autorità turche hanno vietato qualsiasi volo da e per l'Italia, l'Eurolega ieri sera ha deciso di annullare la trasferta e quindi la partita in questione contro il Darüşşafaka, che appunto si sarebbe dovuto giocare. Le autorità turche diciamo erano contrarie a giocare in campo neutro, in quanto sappiamo bene quanto possa essere determinante il fattore campo negli sport, soprattutto nel basket. Di conseguenza l'Eurolega ha deciso di rinviare la partita a data da destinarsi. Chiaramente la squadra turca spinge per poter disputare la partita in Germania, in quanto sappiamo che la presenza turca in Germania è assolutamente rilevante. Per quanto riguarda poi la Fortitudo ha risolto il contratto con Cassius Robertson, in quanto l'infortunio non è di lieve entità e il giocatore ne avrà per 7-8 settimane, quindi le parti hanno deciso di venirsi incontro e di risolvere il contratto. Allo stesso tempo però la Fortitudo ha deciso di ingaggiare Dyson ed è quindi un ulteriore rinforzo per la compagine bianco-blu. Da TG Mille Cuori è tutto. Qualora aveste proposte, suggerimenti, mi raccomando, scrivetecelo sotto nei commenti. Buon proseguimento di giornata, ci vediamo domani. Ciao! Ciao!